Successione lenta di Wendesensko-Marcenin con l'accompagnamento 2 prepara il Re undicesima 1 2 3 4 1 2 3 4 Sol 7 più, Sol 6, Sol 7 più, Sol, Mi minore, La 7, Re 7, Sol, Sol 7, Do, Do minore, Sol, Mi minore, La minore settima, Re settima, Sol, Re undicesima, lettera B, Sol sette più, Sol sesta, Sol sette più, Sol, Mi minore, La settima, Re settima, Sol, Sol settima, Do, Do minore, Sol, Di minore, La minore settima, Re settima, lettera E, Sol.